VOLTARE A SINISTRA Prepararsi a voltare a sinistra Voltare a sinistra Prepararsi a voltare a sinistra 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 No stia raga, mi sono scordato del traffico a far codice, ho peccato la macchina del polizia No, no niente, non è un problema No, no niente, non è un problema No, no niente, non è un problema No, no niente, non è un problema